Buon cacca la porta a colà, due pezzette e un barbà Buon cacca la porta a colà, due pezzette e un barbà Rivediamo i movimenti, i primi metri nel cammino, sfogliatella e cappuccino Arrivati nella grotta, dentro con la palacciorta, quindi lancio nello svaso, quattro pacicini a caso Per uscire poi dal tetto, cappuccino con cornetto, accoppiata su reglette, natiella con tre fette Via di desto col bloccaggio, il bignetto a me l'assaggio, poi una fetta di cassata per tenere la pensata Via di latta, ancora lancio, di cassata in altro trancio, tieni duro cazzo volo, un gocce a volo e un cannolo Alla fine, una spaccata, a me me faccio a marmellata, accostata con la crossa, poi me guanto sulla sosta Buon cacca la porta a colà, due pezzette e un barbà